Ciao a tutti ragazzi, siamo tornati qua con un'altra parte di Bafanculo di Pokemon Brown Ciao a tutti Ciao a tutti, siamo calmissimi, siamo la cosa più calma di questo pianeta adesso, no? Sì, yeah No, non siamo calmi Porco tu Non serve forza Non serve forza, no, vabbè Avevo insegnato forza perché credevo che servissi Servirà più avanti, tranquillo, sicuramente Il problema è che questa zona, non la so, continuano ad arrivare qua come io, non li sopporto già più Minchia, stiamo qua, minchia, stasera massacrato per i metri cordi Ehm, no, non mi ricordo di usare la zoomarilla e il cacchio Ah, poi insegnano poi, eh, no, sì, so, basta, ho fatto, beh Ehm, ecco, ecco, non posso manco ricaricarmi, vabbè, sì, invece, sì Una tecnica speciale Io uso surf, poi mando lui che non serve quasi niente Uso, e, rivitalizzante Max, ritorno in vita No, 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 l'ha fatta petto Sì, ma non so cosa succeda, intanto mi fanno fuori, intanto no Dai, stu, via, terzi Cos'era? Era fulmine, quella di prima, non ti ricordi? Il problema, ok, adesso siamo arrivati fino a sto punto, mi sta bene E poi? Poi cosa? Oh, è che finisca qua la grotta, eh No, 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 in questa grotta c'è, succedono tante cose, lo so, perché ormai è la fine E' logico che vi succederà qualcosa di strano Ah, ecco, di qua, ho già Guardati del cazzo, mica, boccello Non c'ho più la squadra Ma è madonna, va forse usato Beh, che era il 90 comunque Come il 90? Vabbè, 88 dico Vabbè, non me ne ho accorto, io mi ho fatto cagare in mano, era il 90, immagino più avanti cosa ci sarà Eh, immagino, immagino già ho paura Eh, no, giro, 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 giro No, non posso Eh, porco Dio Vedi, velocità non serve mai Lo so, ormai lo so Ma lei è anche lazza adesso E' so, però mi prendete per il culo, io lo so Fa pure, ti dico, boh, non serve un cazzo Sì, ah, eh, la storia, se lo fa un cazzo, adesso Vai, ce l'ho puoi fare, come c'è? Mi ce l'ha fatto, ok Te ho un curo, ti ti prego Eh, non posso, no Fai un punto, fai qualcosa Eh, vorrei tornare tutto indietro, però non mi ricordo nemmeno la strada No, no, che facci, perché mo' la trovo, no Eh, il problema è che qua continuiamo ad andare No, no, no Non importa, se ci scompigono torniamo tanto, adesso capiamo la strada, eh No Ok Ah, stai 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 Ah, quindi che, adesso tagliamo sta parte Ritorniamola Dove partire da uno Ok, sei ritornati Ciao ragazzi No, ciao ragazzi cose, sembra si sapate Vabbè, stai scusato Te saluti comunque per gentilezza, va Vabbè, son bravo ragazzo Staporte Proprio Oh Cominciamo a odiarla a morte Si, sta grotta, però si Pisi di quelle cazzo di torri dei team rock Si, però se non sei la strada qua ti vai a imboscare in mezzo ai nuovi monti Non sai che dove cazzo è uscito C'era, prima, no, quando li hanno ucciso, vabbè Prima è andato a giudere il pezzo giusto, magari Eh, penso di sì, perché la strada a porta di qua, sono tutti gli allenatori qui Qualcosa di sbagliare Eh, boh, non sto qua giusto Stai giusto Non mi interessa Adesso possono anche sconfiggermi, se mi sconfiggono mi incazzo Se che mi incazzo adesso Inviare pigiot No, ma era facile, questi qua sono paggi da sconfiggere Un po' di tuono, destra e sinistra Non so se sei vera porco di io anche se C'è un po' come siamo proprio porco di io Dio, non si bestemmia Si che si bestemmia Ho sbagliato anche strada, stava andando nella parte giusta Quando c'è bisogno, c'è bisogno Si, perché già è stata una giornata di merda Si, no, serata era il cazzo, diciamo Non è neanche dalla giornata, non scherzo Si, è una giornata, la serata farà ancora più schifo perché lo sappiamo Con il nico magari ci vede di porno, non c'è fufu cazzo Vabbè, lui li guarderebbe sempre lo stesso Eh, vabbè Dai, ahiii, per favore, boh Eh, vabbè, ancora qualcuno, per favore, ancora qualcuno Eh, voglio, aspetta, qua ero già andato, sì No Sì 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 No, mi sembra di no Sì, mi sembra di sì, sto tornando indietro Docce Chiedo, chiedo veramente, no, non chiedo scusa perché quando ci sta, ci sta Mi è anche finito il tè, che cazzo Adesso Teo ha incazzato nero perché gli è finito il tè Ricordate, mai far incazzare Teo e fargli finire il tè Credo che abbiamo scoperto una cosa Una cosa Allora, siccome ritornando indietro abbiamo notato un punto nuovo dove serve la La card key, la riporta, come diavolo si chiama Mi è caso amorissimo prendiamo sta cazzo di card key e ne vogliamo Andiamoli a vedere, però prima io voglio capire cosa c'è dentro questa grotta perché Non è che l'ha messa così la cazzo di card, magari sì Può anche darsi eh Cioè io l'avrei fatto in un gioco, l'avrei messo E arriva la stronza in mezzo al palco Teo, 89 89 Qua stanno aumentando pian pianino eh, adesso Adesso cominciano a esagerare, ok Però occhio, il fatto è che aumentano di livello Vuol dire che ci stiamo avvicinando a qualcosa Bravo Dragonita all'89 che non batte in Articuna all'57 Cioè stiamo scherzando Ma stiamo scherzando Teo stai scherzando te? Sì No vabbè non è quello di scherzare Ti sei stancato anche te Per stasera devo mandare tutti a fanculo A che dico ciao a fanculo Tutti a fanculo manda Questa zona vedi che strana Sì è come tu dovresti essere il gioco No è un cazzo è strana, ci riporto dove era No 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 Eh No invece si Cosa C'ha dato fofò a questo E che puttana Cristo C'ha dato fofò Voglio dare un soprannome a fofò Va fanculo Lo chiamo così Va Fanculo Va fanculo Così va fan Sì così Vafanculo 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 Masterball Ah minchia Ci regala Un Ho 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 capito Però a noi serve Quella fare lì Noi non ce l'abbiamo Stiamo indietro a questo punto Stiamo indietro a tutto Stiamo indietro a tutto Sai quanto ci vuole Ho capito Ci metto di meno a farmi sconfiggere Tanto i genitori Te ne vedo uccisino Capito Ma se non ci vuole tornare indietro E ritornare sto punto Adesso dimmi tutta una cosa Ce l'hai fossa Almeno quello ce l'hai fossa Non uso rispondere Funei di fuga Non uso risponderti Ah Credo che tu abbia capito Ragazzi almeno Allora se bestemiamo qua Tutto regolare Comunque Perlomeno Quando torneremo Non avremo più Staccazzo di Di allenatore Questa zona di merda Perché bravo Anche non è finita questa la caverna Ho capito Comunque ci arriveremo Perché sicuramente Già nella parte prima Questa che ci Quella parte che ci fa arrivare A questo punto Ah Sicuramente anche qualcosa lì dentro Perfetto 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 Questo qua è arrivato il momento giusto Mi faccio sconfiggere da lui Sì Perfetto Morso Vai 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 Sì Perfetto Boh È stata la cosa migliore che potessero fare Sia la vaffanculo che No vaffanculo Allora Ritiriamo Prima di tutto la card che Dove È preso Sì Depositiamo Sto Pokémon inutile E ritiriamo Al livello 40 Cioè Che disgust Vediamolo un attimino No voglio solo vedere No no Sbagliando il cacchio Va fanno un buon mulo Oh carino Carino Come nell'argento 121 d'attacco al 40 Ok allora Maggi fuoco Attacco d'ala Raffica E ripresa Vabbè Fa schifo Fa abbastanza schifo ma Guardi Sì No sono già curato Tranquillo Adesso dobbiamo tornare tutti indietro Più sarà Oltre la velocità Non sbattere manco contro un mura La faccola No è impossibile Qua con la velocità che sta a fare Non si ferma più Infatti vedi Non ce la faccio a pilotarlo Senza andare a sbattere Ah no Fermi qui Dato che abbiamo la carkey Andiamo di qua Approfittiamone Non si apre Non si apre Non serve a un cazzo Io Non ce la faccio più Dobbiamo tornare tutti indietro Sono le sei e dieci di sera Non ce la facciamo più Abbiamo passato Ve l'abbiamo detto Una giornata di merda Tra puttanate che sono successe oggi E tutta roba varia Io non ce la faccio più Io ho il nervoso che mi sta salendo alle stelle Ma voi Ti rendi conto come siamo piazzati e te? Sì Ci incincaziamo per un gioco Ecco Sentiamo nel punto di vista Ti ho fatto un'altra portarei Quindi non No, per amore Questa qua immagino No, quella là Mi diceva proprio che ci serviva la passata Sei sicura? Ma beh che se Non potrà averlo computer Lo potrebbe stare mai a vedere quale sbattare Per carità Finché me ne esisto computer Lasciatelo stare Porca troia Vedete C'è sempre per un piccato di Nicola Che ogni volta Non ho detto il tuo computer fa schifo Ma per suo è un genio E' tanto il mio comunque è alla scheda grafica Funziona Scheda videografica Che vuole Il problema adesso è comunque ne rimane uno Trovava stato Eccoli No, hai uno sprepellini? No C'è un quello con qualcosa Ti è un bel cazzo No, non ce l'ho Ah no, forse era di qui eh Sì Sì, perfetto Buona, buona dai Pian pianino sta raggiungendo tutto Ragazzi scusate se è tutta velocizzata sta parte Ma... E' una tortura anche per noi Noi stiamo facendo live Se avessimo fatto magari dopo quando avevo già fatto Avrei tagliato un sacco di parti E magari saremmo stati meno da poco Teo scusate Fai schifo Si sta Ragazzi Teo fa schifo Quindi in questa parte vi dico di non andare a iscriversi al suo canale Tanto vabbè non mi sareste iscritti lo stesso Se avessi fatto solo bene Però... Vi dico anche un'altra cosa Niente Non ho nulla da dire io Io dopo oggi ho concluso tutto quello che avevo da dire Vai velocizzati velocizzati vai su Uuuu Insomma c'è un nego che ci sfida Ma da... Megretto ci ammazza Eh non pare razzista te Porca uuuu Teodra Lo blestegno Razzo Eh razzi si Eh... Uuuu Cosa è che ci fa? Vinto Vinto Eh... Ha vinto Ha aperto la porta Il biglietto della... Nave Nave Ottimo madonna Scopriamo sempre più cose Concludiamo la parte qui così noi riusciamo tranquilli Sì Ragazzi noi finiamo qui la parte e ci rivediamo alla prossima Ciao Non lo saluto non dico nient'altro perché non ne vale la pena Beh già è stato un grandissimo vaffanculo Ok vaffanculo come ho ho Ciao